immediatamente dichiarare la provincia di Venezia territorio denuclearizzato. Nucleare no grazie. Non poteva essere più netta la risposta dell'assessore Davilla alla ventilata possibilità che in provincia di Venezia, e in particolare nell'area tra Chioggia e Cavarzere, possa essere costruita una centrale nucleare, come affermato dal governatore del Veneto Galan. Dunque si profila l'ennesimo braccio di ferro tra enti locali, non a caso di colori politici diversi, su un tema che ha sempre diviso l'opinione pubblica. Il nucleare è ancora un modo di produrre energia estremamente pericoloso che non ha risolto i suoi problemi. Innanzitutto del rischio mentre si produce l'energia elettrica, usando il combustibile fissile ancora l'uranio. Secondo, perché non si è ancora risolto il problema di come smaltire le scorie. Temo che adesso sia troppo tardi, temo che adesso i costi di un vero programma nucleare che parta da zero siano insostenibili per il nostro Paese. Comunque, staremo a vedere. E non è nemmeno la prima volta che il Basso Veneziano viene candidato ad ospitare una centrale nucleare. Sarebbe una scelta folle, perché sono territori particolarmente delicati dal punto di vista dell'assetto idrogeologico, sono terreni normalmente torbosi, sono zone soggette al allagamento che comporterebbero dei rischi gravi. Di parere prevedibilmente opposto il ministro Matteoli, di passaggio a Venezia, anche se nel governo nessuno ha ancora individuato i possibili siti. Abbiamo pagato 60 miliardi di euro l'uscita dal nucleare e credo che questo non ce lo possiamo più consentire.